Lo stacco in questo istante, molto veloce all'esterno, Philip Rock cerca di contenerlo, Forestier Font, lungo la corda è Forever Runner, mentre rinuncia a Folie d'Amour, prima curva, sbaglia Forestier Font, di galoppo anche Forever Runner e Philip Rock. E così si ritrova, in men che non si dica, al comando Floriboy Vita, di galoppo anche Forchelli Park, di galoppo anche Favonio RL. Forchelli Park in vantaggio con 15-3 di lancio, vediamo ora il quarto, non sarà sicuramente velocissimo, comunque c'è un 29-6. Quando si va lungo l'arco della seconda curva, Forchelli davanti a Fedele Laser, all'esterno c'è invece Floriboy Vita, in corda Fuente Park in terza posizione, a largo Fly to the Moon, prende la via dell'esterno anche Folie d'Amour. Siamo al passaggio di fronte alle tribune, 44 appena abbondante per il 600 iniziali, Forchelli davanti a Fedele e Floriboy, Fuente e Fly to the Moon. Poi Foresti è rimesso al largo Folie d'Amour, quindi Fuentes Bar che precede Philip Rock e Forever Runner. Va al completamento del primo chilometro, 59 e gli 800, 1000 iniziali in 1 e 15 scarso. Tenta la fuga Forchelli Park all'imbocco della retta opposta alle tribune. Fedele Laser fa un po' da tappo, viene via Fly to the Moon. Vediamo se Forchelli è riuscito a rubare il tempo. 13-8 la retta opposta, Fly to the Moon si lancia all'inseguimento del fuggitivo Forchelli Park, poi dal gruppo si fa luce anche Fuentes Bar, mentre c'è un bel caos nelle retrovie. Ingresso della retta di arrivo, Forchelli in vantaggio, 14 la curva finale, Fly to the Moon che prova l'aggancio di dentro, Forchelli si difende, ci prova Fly to the Moon. Ma Vincenzo Piscuoglio dell'Annunziata ha fatto bene i conti, lancia per aria il frustino.